è straordinaria, ma altrettanto, come hai potuto notare tu, come paragone per il ruolo del Rivo, è estremamente difficile. Non si è proprio di patria, bisogna salire sulla macchina o salire su un aereo per cercare di fare il programma. Ma il mondo attuale è questo. Sì. Però vede, la fortuna, cioè, siamo chiari, se invitate qualcuno a Gaeta, chiaramente. Quando arriva qua, non dico che trova il paradiso, però questo è stato, cioè noi per carità non lo vediamo più perché gli occhi non lo vedono più. Questa è stata la possibilità che ci è stata data. Sì, perché no, io il lo paradiso. cioè, questo territorio qua tu si fa il territorio più bello, assolutamente. Per cui chi viene qui rimane. Assolutamente sì. Perfetto. Vogliamo fare un assaggio? No, l'assaggio abbiamo assaggiato prima, è speciale, è buono. Io gioco sul fatto idri Gaeta perché è giusto per giocarci su. Va bene. Complimenti, allora Schwanon, Yacht Festival, qui Gaeta.